Titan presenta La Mancinelle. Ischia bella, Ischia marrana, da te ritornerò. Tra la gente, quella che non sa capire, sono maschere di sale, quelle che fan tanto male, e poi sogni di fuggire, di andare oltre il mare, dove il sogno e l'illusione con le mani puoi toccare. Amore mio, cercami nel sole del mattino, nei battiti di un fiore, tra le gocce di rugiada, nella musica del cuore. Vola in alto con la fantasia, apri il cuore, tu sei ancora mia, tutto ha senso, voglio viverti, leccherò quelle tue lacrime. Amore mio, vivimi, amore mio, abbracciami, amore mio, stringimi. Vivimi.
arancini. Agli angoli degli occhi, sotto pigrizie amiche, prepara a morte nostalgia. Passa più parti, lampo di tempo indietro, indietro secoli, e sempre, come sempre, cambia, se non adesso, a morte. Alla viola nasce il pensiero e posso ancora muovermi, venirti accanto e senti la corteccia vecchia e inutile. Per sempre, di Roberta Panizza. Il soliloquio d'orbite ci cattura il nostro sole e vaghiamo nella profonda quiete del noi. Altri pianeti percorrono il grande cielo mascherato d'eterno e silenzioso. Ma noi disconosciamo il tempo, intrecciando nel rotondo danzare le nostre aritmiche melodie. Pulviscoli di solitudine, orfani di proprie gravità, ci superano accanto bisbigliando le loro scandalose profezie. Allora, Marina, la puoi accompagnare per la prima... Ecco. Allora, Katia Massaro da Ischia, leggiamo la scheda. Vive e lavora nella bellissima isola di Ischia, fotografa, ecologista, viaggiatrice estrema, appassionata di delfini da sempre. Dal 1994 al 2000 ha viaggiato in Australia per osservare la vita dei famosi tursiopi di Monkey Mia, ed in Egitto, in Israele, a Eilat, e ancora in Australia, al Dolphin Discovery Center di Bunbury, per verificare l'efficienza della delfinoterapia in acque libere. Ad Ischia ha fondato l'associazione Delfis, un ente no profit per l'osservazione e la preservazione della fauna marina nel mare prospiciente l'isola. Si dedica anche all'educazione ambientale, con tour organizzati e contatti con le scuole, oltre ad aver costituito a Villa Arbusto, Lacco Ameno, il Museo del Delfino, con una postazione per l'avvistamento dei cetacei in mare. Attualmente è presidente onorario dell'associazione Oceano Mare Delfis Onlus. Nelle Maldive ha costruito una casa di accoglienza che ospita una ventina di bambini abbandonati. In India e nelle Mauritius si occupa da anni di diversi istituti con bambini poverissimi, figli di genitori alcolizzati e affetti dall'AIDS. Non avendo figli, ha adottato una bambina indiana di 9 anni. Per questo suo impegno, nel 2001 gli è stato conferito il premio Isola Verde 2001, indetto ogni anno dal quotidiano Il Golfo, per premiare gli isolani impegnati nel sociale. La rivista Ischia City l'ha definita una donna generosa e idealista. Nel 2003 viene premiata dal Comune di Ischia per l'impagabile attività di ricerca ed assistenza in favore dei delfini. Sempre nel 2003 la Fondazione Albero della Vita gli conferisce un attestato speciale per aver sostenuto i progetti d'amore della Fondazione L'Albero della Vita a favore dell'infanzia disagiata. Nel 2009 la Regione Campania gli ha conferito il premio Domenico Rea. Katia Massaro, per il suo prezioso e instancabile contributo nella difesa della natura e dell'ambiente, intesi come patrimonio inalienabili dell'umanità, ed in premio all'opera svolta per il progresso sociale e culturale,
Lugano, 25 settembre 2011. A premiare le carte chiamiamo il dottor Mauro Arduino. Thank you.
Lilla da Ischia. Ninna nanna, non ti sveglia. Ninna nanna, nella notte tuona la pioggia. Qualcuno cerca Dio, altri la dea felicità. Qualcuno affretta cercando un angelo, qualcuno affretta cercando la toilette. Tu dormi il sonno, in tutti i colori, come non si può in me, come non si può con me. Ninna nanna, non ti sveglio, la mia canzone è silenziosa. Lilla la pesca, sono goccia di rugiada per lo stelo, per il vento. Un tempo, nel buio, nelle notti d'estate, avevo il seno più bello. La mano s'alzava per incontrarti, i capelli profumavano di odore amaro, un po' per l'altro cielo. Inoltre, più vicino, come il mare. Poi, al mattino, ecco, farfalla sopra un prato rosso e puro. Io sono goccia di rugiada. Io sono quella che non c'è. Lilla la pesca. Ancora il canto di qualche uccello e qualche sera ancora viva. Verrà il buio, avvolgente e vivace, insieme a dischi di sole. Fino al mattino crescerà tra le zone insieme all'erba e si bagnerà nella rugiada amara, attraversando panorami e confini. Si ergerà, non invitato. Vado, calpestando speranze sotto i piedi, restano fango e miseria. Vorrei mangiare ancora una volta il pane, così buono come quella sera. Ancora fai di me un candido ramo flessibile di vero, splendidamente. Ma poi riposaci nel sale e nell'argilla e rinasce come germogli di quercia. Franco Carise, vorrei. Come si può naufragare ancora gli occhi? Come si fa a vibrare al suono della tua voce? Come non si capisce che se tu arrivi io posso annegare in te? Forse dovrei tirare i remi in barca e farmi portare dalla corrente, ma certo non dovrei aspettarti nei sogni. Dove finisce il sentimento e comincia l'amore? Io ho sete di te, ma berti potrebbe farmi male. Ma come può far male l'amore? Sì, vorrei. Vorrei innamorarmi ancora una volta, ma che dico, 100 volte. Vorrei finché ho fiato. Vorrei. Franco Carise, una lacrima. Un giorno ho conosciuto una lacrima. Era in occhi come i miei. Per un attimo ho navigato in lei. Io già la conoscevo quella lacrima, avrei voluto asciugarla, o meglio conservarla, per poi regalartela insieme a 1000 sorrisi. Franco Carise, impotenza. Voglia di urlare, ma dalla gola solo silenzio. Piedi bagnati da piogge nemiche, vento che non mi pettina più, e sonno che chiama altro sonno, forza cercata, ma ormai finita in gambe dolenti. Non ci sono più denti per ridere, né lacrime che fanno sangue. L'amore finito in troppi pensieri, solo il silenzio, mio amico. E allora lo porto con me, in spiagge che guardano l'orizzonte. L'orizzonte di gabbiani che vanno in silenzi ormai eterni. Carise, portoni chiusi. Portoni chiusi da chiavi silenziose, come a scoraggiare il forestiero intruso. Scale che scendo per salire e su di esse ballare musiche eterne, ma sento il profumo di acqua di mare, la piazza che suona campana, affacciare gli occhi di carcerieri con antichi segreti che si sussurrano di antichi amori fuori dal sogno e dentro il peccato, bugie mai svelate e portate a letto con sé. Ma il sognare mi è dolce, come è dolce questo sole, ma mi sveglio, apro gli occhi e vedo. Vedo figura antica seduta sulla soglia che pensa ad amori che hanno bussato, ma qui nessuno ha mai aperto la porta. Non si addimenti, idea obliqua. Sono scheggia di luce radiante sul giallo crema. Non mi distingue. Ti scorro come il vento sopra il fosso.
di sfiori e passo, e ci rispettano i fuochi arsi della sera, ore sottili. Lo sai, per noi non è più alba. Sono 3 anni, 3, che a te mi porto, ma a chi non stanca il capo sopra il muro, adesso il corpo. E giunco nel cammino, non reggo più prove di carico. Mi piego impotente su di un fianco. Per te che io voglio mai sarò dea, o nei. Per te che io voglio mai sarò dea o enigma arauco, ma obliqua idea di tutto quanto, per sua sostanza è fragile e subito si spezza e perde forma. Visione scellerata, ed io non replico. Insomma, Ischia, fine di un'estate. Di fronte il mare, calda la sabbia spesso infuocata d'agosto. Laggiù il castello aragonese sotto una distesa d'azzurro a luce nuova e mi riporta alla mente secoli di storia. A sera, là sopra a Campagnano, col verde attorno e tanti amici insieme a festeggiare la fine d'estate, ormai alle porte, sulla terrazza, alla parete, l'occhio lurramaro che mi guardava quasi per dispetto. Virginia Murru, ti cerco in ogni centro e sei ovunque. Ti cerco in ogni centro e sei ovunque, confuso all'inedia dei miei voli. Il tuo volto è sui muri del digiuno, dipinto nelle scale del tormento. Ti fermi nel pensiero ed una faglia s'apre in quel profilo d'avventore. Vedo il tuo nome sopra i manifesti di un cuore ignorante visionario. Non è cuore, è un pezzo d'ossidiana. E non impara che tu sei lusso da spendere in delirio, in sottaciuti mercati di parole. Umberto Maselli, senza essere visto. Come luce che per sempre lentamente si spegne nell'oblio di occhi ciechi di un amore non voluto vedere, di un messaggio non compreso perché scritto dentro un inaccettabile profondo. Come marea che si ritira e scopre intimità che si pensava di ignorare e di poter dipingere su un unico piano, perché importanza nulla possiede chi sé ad altri vuole figurare. Hai supplicato in ginocchio, hai pregato cantando, hai tirato fuori le cose non dette. Io torno indietro, vieni, ti porto a casa. Io torno indietro, vieni, ti porto a casa. Vieni fuori sui miei mari. No, siamo persi, siamo suoni che si ripetono. Bruno Mancini. Bruno Mancini. Quel giorno avrai 20 anni e non vorrai più niente oltre. Oltre la mano della tua bambola di pezza che ti accompagni invisibile e muta. Invisibile e muta. Dal primo chicchirichì del primo gallo, dal primo spiumacciare del primo canarino, dal primo schiarire della prima stella. Le stelle, il gallo, il canarino. Lasciatemi pensare a questo giorno. Avrai l'età di una sorgente e il tuo futuro vorresti fosse fermo, fermo nel bacio, sulla guancia dell'orsacchiotto bruno che ti avvicina, maestoso e fiero, maestoso e fiero. Dal sapore di 1000 profondi graniti, dall'odore inebriante di tutte le radici, dal chiarore trasparente della purezza. Graniti, radici, purezza. Aiutami a capire questo giorno. Quel giorno sarò la luce, di fianco, in alto, sopra e sotto, la bambola di pezza e l'orsacchiotto bruno, di fianco, in alto, sopra e sotto, le stelle, il gallo, il canarino, sarò granite e zolle, radici e fiori, sarò soltanto chiarore trasparente del tuo sorriso. Avrai 20 anni e non vorrai più niente, avrai l'età di una sorgente. Roberta Panizza, tra Capri e Sant'Angelo. Sorridi a queste onde antiche, l'eterna patria di marinai senza paura, tu che viaggi sempre ai vortici del nulla e non sai chi neve
per la tiglia, le schiume d'arcobaleni e le incerte scie di luminosa pace. Rinuncia al guado in questo attimo di luce, ma non ti cerchi, perché ti cerca, urli come brace. Bruno Mancini, agli angoli degli occhi, sotto pigrizie amiche, prepara a morte nostalgie. Passa più parti, lampo di tempo indietro, indietro secoli e sempre come sempre. Cambia, se non adesso a morte. Alla viola nasce il pensiero, e posso ancora muovermi, venirti accanto, e senti la corteccia vecchia e inutile. Bruno Mancini, l'inganno di Ignazio. Non so se quando avrai smesso il flamenco sul capitello in fumi d'antico, alzando gli occhi, olè, al simbolo vorrò sapere se. E il nome che salirà compresso tra il tacco e il dito. Il nome ti forzerà bagnato tra cosce in ritmo. Il nome mio al simbolo. Lenta, sui fianchi la gonna ruota, pavoneggiando a terra, rossa e nera, il sangue e la sfida. Prima in corrida, lenta sui fianchi, la fiamma e la fine s'attarda. Il nome mio al simbolo. Non voglio sapere se l'attimo dopo, a braccia alzate, o re, se a terra, inginocchiata, a capochino. Roberta Panizza, sente d'estate. Nell'aria immobile, diventa attesa, balena luccicando un sogno. Risale ancora la mia china, lenta cuspide ombrosa di arcobaleni accartocciati. Lascia che oggi piovano scomposti i desideri. Saprò bene i temporali dell'estate. Roberta Panizza, ho visto un giorno fiorire di domani e senza vari specchi di verde anelli in fiamme. Ho visto un giorno cadere segni zodiacali e mani tendere ai tre angoli su arcobaleni esplosi di felicità compresse. Ho visto un giorno tre pugnali fuori dal petto e tre sorrisi, ma nel cassetto un sogno.